Allora, riprendiamo il tema. Grosse difficoltà delle forze di polizia, forze dell'ordine per mancanza di mezzi, lo sappiamo, ma anche di risorse umane, che non è poca cosa. Chiedo anche a lei cosa intendete, lei che la vive anche concretamente sul campo, per legalità, com'è possibile applicarla concretamente, riprendendo un po' anche le parole del segretario. Sì, Quindi restiamo al tema credo. ancora alla fase iniziale proprio per cercare di Certo. sviscerarla un attimo e spiegarla. Sì, si è anche inizialmente parlato di corruzione. Ecco, io credo che il tema sia lì oggi, perché il sistema corruttivo è un po' l'anticamera, la sala d'aspetto della criminalità organizzata e del sistema mafioso. Quindi lei dice, prima ci sta il problema di È vero che la corruzione e poi... criminalità organizzata e il sistema mafioso usa la corruzione come strumento di lavoro, definiamolo così. Ma è anche vero che c'è un sistema corruttivo di sistema in Italia che non necessariamente dipende o è provocato dal sistema criminoso o mafioso, ma è purtroppo insito nel sistema e casi ne abbiamo visti, insomma, scandali e così via. Quindi io credo che oggi il tema principale, l'attenzione principale dovrebbe essere proprio sul sistema corruttivo, perché è un sistema trasversale che coinvolge il sistema e coinvolge tutti i settori, da quelli istituzionali, politici e quelli economici. Sì, ma è tanto trasversale, allora, perché se vediamo... Tant'è che, si diceva inizialmente, è un problema culturale. In effetti proprio questo è il tema. È un problema culturale, perché, io lo dico sempre così in maniera un po' provocatoria, ma credo abbastanza, il popolo italiano non è un popolo di corrotti. Però c'è un humus culturale che potrebbero essere corruttibili. È fragile, è un popolo un po' fragilino. Un po' fragilino. È un popolino un po' anche furbetto, se io faccio quella cosa mi sento anche gratificato, perché l'ho fatta. E se chi non la fa è stupido. Esattamente, chi non la fa invece arriva dopo, è uno che arriva dopo. Quindi c'è un po' questo humus culturale che determina una tolleranza, tant'è che c'è grande indignazione nei fatti, grandi fatti scandalistici, ma sotto sotto, se vai a scavare, se vai a discutere con le persone del bar, della piazza, del mercato, c'è anche una giustificazione, fa differenza tra reato e reato, ma con un sottofondo di, se non giustificazione, ma comunque di tolleranza. Quindi c'è questa diciamo, cultura del sottofondo che ha un approccio sbagliato sul furbetto e quindi poi tutto ciò che ne consegue. Affrontarlo dal punto di vista culturale, bella frase, cosa vuol dire tutto questo? Allora noi ad esempio uno degli aspetti, noi come pensionati, come SP, insomma uno degli aspetti che affrontiamo è quello dell'intreccio con le nuove generazioni, in particolare con le scuole. Noi li tendiamo così, fatto culturale, quindi con loro e non solo. E quindi il nostro intervento che facciamo nel territorio, attraverso i laboratori, i campi che facciamo della legalità, sono quelli di una ricerca di presenza dei giovani, che siano giovani che vengono da tutta Italia in questi campi, che provengono da fasce sociali diverse, che abbiano esperienze e culture diverse, quindi non solo studenti, ma che siano anche fasce di ragazzi che provengono dalle istituzioni, diciamo così, quelle fasce un po' protette, quei ragazzi, quei giovani che hanno anche tipo di problematiche particolari, specifiche, insomma noi abbiamo rapporti anche con il centro assistenza del Comune di Venezia, quindi, e li mettiamo assieme. Li mettiamo assieme dentro un contesto collettivo di lavoro e di formazione. Il tema, la cornice e la legalità. E qui da tutti i punti di vista ovviamente. Ecco che poi fare queste iniziative, magari poi dopo possiamo approfondire, dopo entriamo nel merito specifico. Fare queste iniziative in ambienti fortemente simbolici, tipo a Campolongo Maggiore, ma anche a Verona d'Erbè, ma in giro per l'Italia, dove lì il sistema mafioso per anni, per decenni ha operato, non diventa non solo un momento simbolico di attenzione da parte dei giovani, ma da lì, da una terra liberata, cosiddetta, dal sistema criminale, si parte con questi ragazzi, con questi gruppi di lavoro e di formazione e devo dire che poi i risultati sono sorprendenti, sono veramente sorprendenti. Allora, sorprendiamoci, no, è una battuta, no, ma a prescindere da questo, per te, come per anche tanti altri tuoi amici, colleghi che operate in questo senso, che valore ha la legalità
E poi, guardando dal di fuori, perché senza dubbio la riflessione l'avete anche fatta, trovate che è un problema di queste generazioni che attualmente sono al governo, detentori del, tra virgolette, potere, perché hanno i posti di lavoro, rivestono ruoli, cariche, hanno quell'età media, la mezza età o un'età un po' più anziana, o riguarda anche i più giovani? Quando si dice ci vuole il giovane che prenda il posto, no, ma è anche il giovane corruttibile e quindi dalla corruzione passare alla mafia, oppure secondo voi è un retaggio di una certa era, di un certo periodo ed è un fattore proprio culturale che può essere sradicato? L'esperienza dei campi di lavoro nei beni sequestrati sono un'esperienza che dimostra che il problema della legalità non è una questione generazionale, ma una questione che si può sconfiggere solo attraverso l'insieme di diverse generazioni. Io ho partecipato. Quindi tranquillamente potrebbe essere l'uno o l'altro. Esatto, e allo stesso modo la lotta a quella che è la mafia per la legalità arriva da entrambe, da tutte le parti. Appunto, una delle esperienze più positive che c'è all'interno di questi campi è anche il fatto che i giovani vadano a lavorare con dei pensionati e si ottengono da entrambe le parti uno scambio molto molto interessante che all'interno della società attuale spesso viene a mancare, spesso vengono viste come due fazioni che devono andare l'una contro l'altra. Che li si vuole mettere l'uno contro l'altro. Esatto, quando così non è, anzi diventerebbe quasi inutile farla diventare una lotta tra i giovani contro i vecchi, quella per la legalità, perché non è questa, è la lotta fra chi vuole l'onestà all'interno del proprio Stato e chi no. E appunto, partendo dai campi si vede come questo valore passi anche all'interno. Io ho avuto la possibilità di andare sia all'interno del campo a Campolongo in provincia di Venezia, che era quello requisito alla Mala del Brenta. Alla Mala del Brenta, esattamente, sia a Parete in provincia di Caserta. Quindi due esperienze completamente diverse l'una dall'altra. Com'è stata? Il territorio geografico, molto forti entrambi. Molto, e soprattutto ecco, quello che più mi è arrivato è stata la possibilità, oltre di conoscere ragazzi da tutta Italia, perché di fatto questi campi non sono predestinati alle persone esclusivamente di quel luogo, ma hanno anche lo scopo di dare la possibilità ai giovani di girare, sia per quello che è stato il contributo invece che mi è stato dato dai pensionati piuttosto che dai ragazzi dell'Arci, che quindi giovani comunque un po' più grandi di me, che però stanno appunto decidendo di fare della lotta alla mafia la loro causa di vita. E quindi un'esperienza molto positiva. Che cos'è l'ingrediente cardine che ci vuole per lotta alla mafia? È una parolona. Comunque per radicare questa cultura della legalità ci vuole coraggio, ci vuole essere impavidi, che valore deve essere trasmesso, perché c'è qualche cosa che deve radicarsi che magari non c'è, perché tante volte è una posizione di comodo, no? A secondo chi mi corrompe perché mi fa comodo, chi dice di no. C'è una posizione di andare controcorrente in certe realtà soprattutto. È anche una lotta all'individualismo, è una battaglia appunto comune che riguarda tutti e per questo è importante partire dalle scuole per riuscire a parlare di come uno Stato più legale sia un bene di tutti, uno Stato in cui la corruzione viene combattuta è un bene per tutti. E questi valori appunto è importante iniziare a discuterne anche all'interno delle scuole. Appunto la legalità non è una lotta di una parte politica, è una lotta di tutti, che dovrebbe essere di tutti. Per questo bisogna trattarne nelle scuole, per questo bisogna far sentire ogni cittadino responsabile di quella che è la legalità all'interno del proprio Stato, partendo dalle azioni più semplici come pagare le tasse, come avere una vita regolare, e come anche non vedere lo Stato come un qualcosa di estraneo che va a colpire la tua vita, che va a limitarti la libertà, ma anzi vedere lo Stato vederti come parte dello Stato e vedere lo Stato come qualcosa che può andare a migliorare il tenore di vita di tutti. Ma può essere Malaspina in questo momento, anche lei che poi lavorando con tanti colleghi ha il polso della situazione, sentire, no? Sentire diffuso. Può essere una cosa del genere o lo Stato in questo momento ha perso
la valenza di Stato con la S maiuscola per acquisire delle valenze diverse, perché le persone in questo momento distanza dalla politica ce l'hanno nettamente, sfiducia ormai anche, aspettative ben poche, lo Stato che non dico nemico, che però rema contro, cioè la presunzione di innocenza non esiste, nasce per il cittadino la presunzione di colpevolezza, noi lo vediamo quando abbiamo tanti imprenditori che veramente non sanno più che cosa fare. È difficile creare questo nuovo, ricreare questo rapporto di fiducia nei confronti di uno Stato che non aiuta i più anziani che hanno pensioni bassissime, i più giovani che non trovano lavoro, comunque la prospettiva è andarsene via, chi lavora come voi che magari ci mette l'anima però non ha neanche le risorse. È dura e però nel contempo mantiene un Quirinale che costa più di tutta la corte di Obama o di quella della Merkel messa insieme, tutto un apparato dove stanno bene, non hanno certo problemi di cambio pneumatici, per fare un esempio. Ma che dire, messa così lo dico... È una provocazione, esatto, deve essere una fino a un certo provocazione. punto, nel senso che comunque l'Italia è un grande paese, è un paese democratico, nei fondamenti non si discute, poi ci sono le derive. La politica ha grandi responsabilità nella quotidianità e protratta nel tempo, quindi negli anni, però non possiamo dire che tutta la politica la vede alla stessa maniera e tutta la politica pratica lo stesso andazzo. Sicuramente viviamo periodi di crisi e come tale, di crisi sicuramente morali, ma da questo punto di vista penso che siano almeno 30 anni che viviamo una deriva dove ogni giorno perdiamo un momento di coesione. Ma io che ho fatto tempo, pur non essendo ancora, spero, molto anziano, a frequentare le scuole, avere l'educazione civica come materia, peraltro che non c'è più una adesso. sola ora, oggi si sta recuperando con un termine diverso quel tipo di insegnamento, anche di introdurre la legalità all'interno della scuola. Non c'è dubbio che negli anni abbiamo perso l'attenzione a uno sviluppo corretto, democratico, creare cittadini. Ma c'è la fiducia nello Stato, secondo Prego? lei? C'è la fiducia nello Stato, quel che diceva il nostro giovane? Io credo che quotidianamente ci sia sfiducia, però nella globalità non credo e non voglio credere che ci sia una percentuale superiore al 50% di sfiducia, altrimenti saremmo già un paese finito. E invece non lo siamo con tutte le difficoltà che dobbiamo affrontare, anche per parlare un attimo di noi, anche come forze di polizia, tutte comprese, o come sistema giudiziario nel suo complesso. Si parla sempre dei problemi della giustizia lenta e quant'altro, però non dimentichiamoci che comunque abbiamo un sistema giudiziario, ma per rimanere al mio ambito, delle forze di polizia che sono tra le migliori al mondo da un punto di vista dell'investigazione, delle capacità di raggiungere gli obiettivi che ci si danno. Quello che manca è vedere che accanto a queste eccellenze e alla quotidianità di livello medio-alto, c'è una disattenzione, una distrazione, c'è un'attenzione ad orologio, quando c'è le lezioni di turno c'è una maggiore attenzione. Questo è il problema, mentre invece come la sanità, come la scuola, ci sarebbe bisogno di programmazione, di idee chiare e condivise, di programmazione di qui a 10 anni, perché la domanda è che tipo di paese sicuro o educato vogliamo tra 10 anni, invece siamo sempre andati avanti nel chi vive alla giornata. Ed è per questo che noi oggi viviamo situazioni contemporaneamente di eccellenza e di infimo rango, se mi passa il termine. Contemporaneamente accanto due uffici, due strutture, a seconda di che cosa fanno o da chi dipendono, possono dare risultati grandi. Basti vedere certe indagini anche in questi ultimi mesi, chi le conduce se non i magistrati e le forze dell'ordine. E allora, se questi sono i risultati, dovremmo dire va bene così. No, invece non va bene così, perché potremmo fare molto di meglio, soprattutto nei confronti del cittadino comune, delle fasce deboli, dove invece lì il discorso è diverso. Certamente ci allontaniamo da quello che è contrasto alla corruzione e alle mafie, però il cittadino, se si sente insicuro, se ha sfiducia nello Stato, nel Veneto è certamente nei confronti della criminalità comune, furti e quant'altro, insomma. No, questo è un dato di fatto, infatti dopo questo è un altro aspetto, che riguarda sempre la sensazione di essere un paese dove c'è la legalità applicata e quindi di certezza della pena, giustizia e così via. Poi sì, prego. È anche difficile pensare che un cittadino comune sia vicino ai problemi della legalità, inteso contrasto alla mafia, che vive ancora con difficoltà come componente veneta.
che invece comunque nelle sue forme, soprattutto imprenditoriali e di acquisizione dei patrimoni di alcune aziende, esiste, quando la sua fiducia nei confronti dello Stato la ritrova quando, se fa una denuncia, magari ottiene una risposta positiva, o quando vede che malfattori pagano semplicemente quello che la legge prevede che si debbano pagare. No, infatti questa è proprio la pena, questo è l'applicazione della pena, il tema risposta, fondamentalmente. esatto. Allora, torniamo su questi temi, do la parola nuovamente anche al nostro segretario e pubblicità pochi secondi.